Quando avrò del vento nel mio cranio, quando ci sarà l'erba sulle mie ossa, forse si crederà che io soggigni, ma sarà un'impressione sbagliata, perché mi mancherà il mio affare plastico, plastico tico-tico, che avranno rosicchiato i topi, il mio paio di coglioni, i miei polpacci, le mie rotule, le mie cosce ed il culo sul quale mi siedo, i miei capelli, le mie fistole, i miei graziosi occhi cerulei, i miei coprimandibole con cui vi lecco, il mio naso vistoso, il mio cuore, il mio fegato, il mio lobo, tutti questi niente meravigliosi che mi hanno fatto apprezzare dai duchi e dalle duchesse, dai papi e dalle papesse, dagli abati, dalle asine e dalla gente del mestiere. Inoltre non avrò più questo fosforo un po' molle, il cervello che mi è servito a prevedermi senza vita, le ossa completamente verdi, il cranio pieno di vento. Ma quanto mi dispiace diventare vecchio. Grazie.